altro lirico, questa volta Ibico di Reggio, un lirico greco. Di lui vi leggerò Primavera nell'aria. Sarà poi cura del professor Mungo parlare di questo lirico e leggerà anche alcune cose in greco. A primavera i melicotogni, bevute l'acque vive dei fiumi, fioriscono nell'inviolato giardino delle vergini. Sotto i tralci ambrosi dei pampini fioriscono i fiori della vite, ma per me non dorme amore. In nessuna stagione, come la bora di Tracia infiammata di folgori, così messaggero di Cipride s'avvenda con le sue follie ardenti, tempestoso, sfrenato dalle radici, possiede l'anima mia. Nell'ambito della cultura greca e soprattutto della lirica greca che riesce ad affascinare il lettore perché lo trasporta in un mondo che è di urgente attualità e troviamo figure immortali, Saffo, Alceo, Mimnermo, Teognide, sono nomi che magari quando si è a scuola infastidiscono, ma quando si cresce e si ha una maturità, questa lezione dei classici e dei lirici soprattutto aumenta, e perché sappiamo benissimo che è dalla scuola dei lirici greci che discende direttamente la nostra cultura. Noi chiamiamo lirico Leopardi, lo è certamente, però se leggiamo Mimnermo con la sua canzone malinconica, quell'inno alla vita che descrive come le foglie che cadono e quindi questo tempo che passa e alla fine c'è la morte. E tra questi lirici c'è anche un nostro corregionale. Corregionale perché è arrivato a Reggio Calabria, ma non era di Reggio. Egli si sarebbe formato, così dicono i testi, alla scuola di Stesicoro, uno dei grandi poeti della cultura greca. Grande però non lo è per sentimento, perché basta un verso di Teognide, di Mimnermo, per superare tutta la produzione di Stesicoro. Formatosi a questa scuola, egli va a vivere a Samo, presso la corte del tiranno Eaco e del figlio Policrate. Alcuni aneddoti simpatici narrano la vita di Ibico, e Ibius significa gru. Che succede? Che una notizia, questa riportata da Plutarco nel suo De Garrulitate. Noi vediamo Ibico che sta viaggiando e per raggiungere una città non meglio definita. E sulla strada deserta viene assalito e ucciso. Ferito a morte dai ladri, il poeta, in punto di morte, vide uno stormo di gru. Ecco le gru che ritornano, perché è gru che significherebbe Ibico, e le pregò di vendicare la sua morte. I ladri, nel frattempo, giunsero a Corinto e poco dopo, seduti nel teatro, videro le gru sopra le loro teste. Uno di loro, sorpreso, esclamò: «Guardate i vendicatori di Ibico!» Così la gente capì cos'era successo, accusando gli autori del delitto. Questa è una leggenda, ovviamente, per
chiarire, per dare una spiegazione a questo nome ibico, che poi non si ripeterà più nell'ambito della cultura greca, no? Ci saranno tanti altri omonimi, ma ibico no, ibico è lui solo, il nostro corregionale di Region, la più antica colonia greca in Italia.